Nascosta per vedere Nascosta nel buio, dove il sorriso che non hai non può essere visto. Niente più ti regala questo flusso ininterrotto e inutile, per cui perpetuo lotta chi cerca di rialzarti. Perdi peso, ma a volare non riesci mai. Chiedi tempo per dormire, per regolare i sogni e scomparsi con l'ansia di chi immobile attende una vita che si nutra di inerzia. Nascosta e stanca di cercare il senso al senso di colpa per cui ti sgretoli giorno dopo giorno. Il tuo pensiero sul nulla fisso non rimane attaccato al mondo. Come fiore appassito implorando muto, chiede d'essere reciso. Così chiedi all'ignoto pace e vita risponde guerra. Nascosta nel fondo, senza forza per scavare, cadere più non puoi e le tue vertigini stanche potranno riposare. Ma le mie ancora tese muoiono d'invidia per te che aspetti il peggio, per te che più non speri, per te che puoi soltanto guardare in alto. Come te io mi nascondo, tendendo a lieve luce nel dirupo.